Loop è un parquet, ma a me piace più definirlo una superficie lignea, che nasce da una profonda riflessione che da tempo sto portando avanti sul concetto di limite, e in particolare sul concetto di limite in un oggetto di design. Volevo provare a riuscire a realizzare un prodotto in cui il limite fosse superato e perdesse un po' la sua essenza statica e insormontabile, ma entrasse in una dimensione leggermente differente che facesse perdere all'oggetto la sensazione di essere un oggetto finito. Per fare questo sono partito innanzitutto dall'analisi del limite. Per me il limite del parquet è la giunzione tra due plance di parquet. Questa giunzione ha una sua geometria, ha una sua forma, ha un suo colore, ha una sua profondità. Abbiamo moltiplicato questi limiti e queste linee alla fine di demarcazione e attraverso un percorso di moltiplicazione e di sintesi siamo arrivati a un prodotto che, moltiplicandosi nello spazio, fa perdere completamente la sua dimensione. Loop, per questo, essendo una superficie potenzialmente infinita, va tranquillamente anche a parete. È un prodotto che nella sua genesi è stato pensato a partire dal risultato. Cioè io disegnavo pattern che potenzialmente potessero essere infiniti, ma all'inizio venivano disegnati attraverso la ripetizione di più elementi differenti. Poi attraverso un grosso lavoro di sintesi siamo arrivati ad un solo elemento, posizionato sempre allo stesso modo nello spazio e sulle superfici, che si moltiplica. E questo è un grande risultato dal punto di vista industriale, perché si deve produrre un solo prodotto, quindi non più prodotti differenti da combinare, e anche per la posa, perché è un prodotto che viene posato sempre allo stesso modo ed è uguale a se stesso. La moltiplicazione dei singoli elementi di loop creano un risultato sorprendente, che fa percepire quasi l'infinito. Questa chiusura delle linee ci porta in un mondo simpaticamente ingannevole, ma noi non troviamo l'arcano non perché non riusciamo a trovarlo, ma perché non vogliamo trovarlo, perché la semplice sensazione dell'infinito essa stessa è un sentimento positivo.